Quando si è piccoli si ha spesso paura del buio. Non possiamo vedere cosa si nasconde in esso, quindi potrebbero esservi tutti i generi di cose terribili, in agguato nell'abissale oscurità che non possiamo discernere. Generalmente ci copriamo e tremiamo sotto le nostre coperte, con la paura di qualsiasi cosa vi possa essere lì fuori a guardarci, con il suo stomaco che ringhia, le fauci spalancate e la lingua grondante di saliva, semplicemente in attesa di mangiarci. Forse non ci sbagliavamo affatto, ma avete mai pensato se ciò che ci spaventa rimanesse sempre con noi? Forse quando qualcuno dice avere paura della propria ombra ci sarebbe davvero qualcosa di cui bisognerebbe spaventarsi. Le ombre sono con noi sin da quando nasciamo, infatti tutti sono nati con un'ombra. Hai mai pensato al fatto che gli oggetti hanno un'ombra perché l'oscurità che ci segue ovunque risiede accanto a queste cose? Abbiamo accettato le ombre come parte integrante della nostra vita. La luce cade su qualcosa e getta un'ombra su di essa, giusto? Giusto, sì, almeno per ciò che comunemente si crede. E se fin dal momento in cui noi nasciamo ci portassimo dietro tutti un'infinita oscurità? Considerando tutto ciò sotto una luce diversa, l'ombra può diminuire o può crescere. Ma se la causa delle ombre proiettate da questi oggetti non fosse nient'altro che l'oscurità che noi ci portiamo dietro? Ti sarà capitato di notare a volte qualcosa di un'ombra che sembra fuori posto. E se le ombre fossero demoni? E se le nostre ombre non fossero nient'altro se non demoni che noi siamo destinati a trascinare con noi sin dalla nostra nascita? Nel buio che ci attrae verso il nostro sonno ristoratore, l'ombra consuma la nostra stanza e ci avvolge e prende un piccolo sorso della nostra vita notte dopo notte fino a quando non rimane nient'altro. Noi non invecchiamo. Il demone con il quale siamo nati consuma la nostra vita e ci lascia come una buccia secca e vuota. Quindi dimmi una cosa adesso. Dormi ancora con le luci accese? Hai paura della tua stessa ombra?